Io sono gli altri. Nella fabbrica muta lavoravamo in pasti pesanti, su palchi di lamiera, splendenti, leggerissimi, aurei. Poi il pezzo doveva improvvisamente precipitare nel buio. Vasche di resti animali senza compassione e senza rimorso, e altri resti animali cadevano nei secchi del colore con schizzi a raggiera. Trasportavamo i secchi sui bancali e l'animale non faceva altro che morire. Non poteva cambiare la trama. Diceva sempre: senza la poesia io non capisco niente della vita. La notte erano sogni elementari, didascalie del vissuto. Provava una cocente nostalgia della realtà. La realtà ci faceva conoscere solo cose che sapevamo già, ma i ricordi fiottavano come sangue amaro sotto il cemento del fare. Una respirazione profonda allentava i nessi della materia. La materia restava da sola, in uno spazio senza logica, di sola luce. Amavamo tanto la vita perché sopportavamo che fosse inutile, ferro, calcinarci, niente, solo stare nelle cose. Poi la cerva apre i suoi occhi di miele nel sottobosco. E tu dove eri? Accanto a te. Ti accompagnavo sempre. Eri il sogno di un sogno che veniva da prima della vita. Viviamo accanto alla nostra vita mancata come animali da soma, e certe notti sogniamo lunghissime telefonate mute e un imbrunire lattiginoso, pieno di campane. Grandi mobili in massello di noce scure, volumetrie alla piena luce. Sono ammassate da tanto nella zona nord del giardino, con la pazienza attiva che sale dalle cose abbandonate. Guardavamo i suoi gesti come fossero postumi. Sembra terra bruciata, la terra, una conseguenza dovuta al caso. Vedi, ogni materia si copre di vita vegetale, flora e microrganismi, pseudovita. Anche la solitudine del tuo corpo sembra sorridere come sorride una pietra, mentre fai aderire il palmo della mano al pianale di formiche e dici: non costringermi a mostrare il mio amore, io sono reale. Costruisco piccole piramidi di azioni, le mie giornate lasciano tracce visibili, riconosco il bagliore dei miei occhi nell'ottone delle maniglie, due volte l'anno faccio il cambio di stagione. Tra le elaborazioni successive del laminato plastico portavamo il ricordo di te come una strozzatura, un alone di abbruciamento cutaneo, un pianto come di gentilezza degli oggetti e dei fiori. Niente è andato perduto, nessun fiore strappato alla pianta in un pomeriggio di giugno, il più nascosto e il più bello. Tutto prima di essere nome era pura bellezza, non ancora reale. Poche parole, chiare, quotidiane, che dicono tutt'altro. Una persona è quello che rimane quando è lontano, un pianeta portato a termine dell'indifferenziato della vita reale. Teneva il mare dalla parte del cuore senza darlo a vedere. L'ho vista di sfuggita. Alzava il sopracciglio, scuoteva appena la testa. Le auguro di attraversare indenne il caglio incandescente delle nuvole. Le auguro di trovare il sole nella sua città senza mare. Come quando scrivevo: vedrai che quando torni ti faccio trovare la luce che ti piace. E questa corta si chiama Fototessera di Lucia Galante. Lucia Galante è il nome di mia madre, che si è uccisa quando aveva 8 mesi. Sotto il vestito buono preme l'esuberanza onesta della carne, tese le cuciture sulle spalle, ed è facile immaginare quel corpo muoversi sotto il cielo vastissimo del grano di maggio, stare nella compattezza di un'esistenza sola sotto il peso del cielo,
Sentire il peso del cielo è una valenza come di moltitudine che non va indagata, mamma. Se dal centro del grano risale lo stridore meccanico della tua morte, immatura come il grano di maggio, è perdonata, come si perdona un papavero nella solitudine del grano, come si perdona la vita che non conosce altro che se stessa.